Caro Ivo Gallo, caro Lele Marcassa, sei pronto? Prontissimo! Inizia un nuovo viaggio! Una nuova avventura! Nei nostri viaggi raccontiamo storie Di lavoro e artigianato. Siamo sempre alla costante ricerca del paesaggio. Come le montagne più belle del mondo. Tanta avventura! Inizia la racola. State con noi! Ivo Gallo! Dimmi Lele Marcassa! Dal centro storico di Castelfranco Veneto Allo storico centro! via! You got me so bad, you make it all slow down, not getting closer, you're killing me. You thought it's over, I'm waking alone now, not getting closer. I knew that it was seconds from you losing me. Eccoci arrivati ai Giardini del Sole, il grande centro commerciale che ogni anno è visitato da 5 milioni di persone. Si trova tra le province di Treviso e Vicenza, lungo la statale 53. A pochi passi dal centro della bellissima Castelfranco. Love me now, but you'll never know. You got me so bad, you make it all slow down. 40 punti vendita dedicati allo shopping per un totale di 24.000 Baci! metri quadrati. Qui troverete il grande ipermercato Iper, la grande I. Negozi qualificati. Tra abbigliamento ed accessori, catene italiane e internazionali. 6 proposte ristorative per tutti i gusti. Un fornitissimo negozio per il fai da te, ma anche servizi per il benessere e la cura della persona. Tutto questo e molto altro ai Giardini del Sole. Lele, sono pronto per la prossima avventura. E dove andiamo? Non lo so. Nemmeno io. Via! Io. For love so blindly. Ivo Gallo! Dimmi Lele Marcassa! Sei contento? Contentissimo! Dove mi hai portato? Guarda che spettacolo! Eh sì! Sarà un viaggio che ci porta dall'Alpago al Piancavallo, dal Veneto al Friuli Venezia Giulia! Via! Di là! Di là! Un saluto a tutti, benvenuti in Conca dell'Alpago. Questa mattina entreremo nella galleria del Monte Teverone. Voi sapete che il Teverone è il gigante dell'Alpago. Da questa galleria ogni anno vengono drenati 4 miliardi di litri d'acqua. Questa acqua ha messo in sicurezza idrogeologica il nostro territorio, alimenta 2 centraline e siamo un territorio pieno d'acqua, abbiamo anche 35 sorgenti. Questa acqua poi noi la doniamo a tutte le popolazioni e tutti i paesi della Conca dell'Alpago, ma anche ai comuni di cintura del Trevigiano e del Friuli. Qua dietro alle montagne c'è il Friuli. Il rapporto con loro si perde nelle notti di tempi, lo diceva anche Mauro Corona, il poeta che abita qua dietro Erto, perché sua nonna veniva su dal Passo Valbona per vendere mestoli, prodotti artigianali dalla Valcellina, e noi ogni anno organizziamo una kermesse da 25 anni, Chiesa delle Sue Montagne, dove in vetta, con una Santa Messa, ci troviamo con le popolazioni della Valcellina e della Conca dell'Alpago. Poi c'è un altro evento molto più famoso, che ha 43 anni di storia,
e che andrà di scena anche il prossimo febbraio, dove i sci alpinisti si incontrano in vetta, e in vetta è un ponte di amicizia tra le nevi della Val Salatis, della Palantina e del Piancavallo. Non mi resta che augurarvi buon viaggio in conca dell'Alpago con i grandi amici della Racola. Caro Fabio, abbiamo provato un'emozione davvero particolare, intensa, profonda è il caso di dire. Il sindaco di Chiesa ci ha portato all'interno di questa struttura davvero importante per tutte le comunità. Questa lunghissima galleria scavata sulle pendici del Monte Teverone, che è stata voluta dal Genio Civile, se non sbaglio, un po' di anni fa. Cos'è accaduto e a cosa serve? Beh, allora negli anni 90 c'era una grande frana che incombeva sull'abitato di Lamosano e sul torrente, infatti spinta dal torrente Tessina. E il Genio Civile pensò allora di riuscire a creare una galleria per portare via, drenare quest'acqua dal torrente Tessina e portarla nel torrente Funesia. Quindi per rallentare la frana. Per rallentare la frana, sì, quindi togliere l'acqua dalla spinta della frana e portarla in un altro bacino. Quindi negli anni 90 il Genio Civile quindi realizzò questa importante infrastruttura per togliere la spinta. Negli anni 2000 poi la società dei comuni, l'allora consorzio Bing Piave, pensò che potrebbe essere stata da una calamità una opportunità e quindi sfruttare l'energia idraulica di quest'acqua per fare energia elettrica. Così si pensò, si fece un progetto e che si realizzò poi nel 2005. Quindi nel 2005 venne realizzata una condotta forzata che sfrutta quest'acqua, viene portata più in basso, in località irrighe, 300 metri più in basso come salto, e ha una potenza la turbina è una turbina Pelton che ha una potenza di più di 300 kW. E poi l'acqua invece viene utilizzata per le comunità e quindi è una forma di innesto nell'acquedotto che non c'era, insomma. Sì, diciamo che ha una duplice funzione, quindi abbiamo tolto l'acqua dalla frana, l'abbiamo utilizzata per creare energia elettrica e può essere utilizzata anche in caso di siccità per essere inserita nel circuito dell'acqua idropotabile. E quindi da qui arrivare poi a Tambre e arrivare nel Cansiglio oppure anche in tutta la parte dell'Alpago. Quindi una grande infrastruttura che per la prima volta viene vista attraverso i nostri occhi, le nostre telecamere, e io, Fabio, ti ringrazio della disponibilità e per averci permesso di vedere qualcosa di veramente sensazionale. Grazie, grazie davvero. Ci siamo preparati così per fare una cosa che per me è un po' particolare, perché taglieremo un faggio, un albero che ha dato ombra, un albero che ha tenuto fermo il terreno, un albero che ha respirato per noi. Ma allora la domanda che sorge spontanea è: si può fare? E perché farlo? Ma la risposta ce la darà il caro Oscar. Buongiorno. Perché? Intanto. Perché tagliamo quest'albero? No, si può fare, si deve fare, secondo me. Perché per gestire un bosco in modo sostenibile per l'ambiente, per la biodiversità, ci vogliono 3 attori principali. Il proprietario del bosco, che può essere sia privato che la regola del comune o del Veneto Agricoltura. Deve essere sensibile. Deve essere sensibile al bosco, non abbandonarlo a se stesso. Che quindi si deve avvalarsi di un dottore forestale che sappia il fatto suo. Che è la seconda figura importante. E la terza si deve avvalere
di imprese boschive che sappiano fare il proprio lavoro. Certificate come la tua. Certificate, perché per lavorare in bosco bisogna avere idoneità forestale che ogni anno viene rinnovata. Ma spieghiamo cosa succederà dopo che taglieremo l'albero. Qui. Allora, ci sono diverse fasi di taglio. Ci sono dei boschi dove è troppo fritto, è ancora giovane, bisogna intervenire con certe modalità di taglio che i tecnici forestali sanno perfettamente. Noi interveniamo a fare quei tagli. Ci sono altri tagli dove si allarga un po' il bosco per prepararlo a una semina, e ci sono delle fasi dove ormai il bosco è pronto per seminare, le piante sono abbastanza rade ed è pronto per seminare. Questo è il caso che dobbiamo tagliare questa pianta ormai matura, perché fa troppa ombra e sotto il terreno è pronto per crescere tante altre piante. Fra diversi anni, selezione naturale, 10-20 piante cresceranno, per cui abbiamo tagliato una pianta ormai matura, vecchia diciamo, e faremo crescere un mucchio di altre piante. Ma in questo caso specifico, perché come vedete bene vicino c'è un pez, un abete rosso, cosa succederà? In questo caso è ancora più emblematico da far vedere, per far capire il discorso a quelli che non sono tanto esperti. Abbiamo un piccolo albero di abete, in questo caso, che avrà circa 15-20 anni, però è sottoposto non a luce dalla pianta che taglieremo. Questa è ancora viva, vegeta, però non cresce. Noi, quando avremo tagliato questa pianta, dalla prossima primavera, logicamente nel momento di sviluppo delle piante, questa pianta incomincerà a partire, incomincerà a crescere. Quindi noi andremo a tagliare una vita Per dare tante altre vite. E quindi Praticamente sacrificheremo un vecchio, per dare posto a 30-40 giovani. è il ciclo della vita. Questo spiegato però al povero, ma però rende l'idea: sacrifichiamo un vecchio per dare posto a 30-40 giovani. Questo è il risultato finale di questo tipo di Quindi taglio, questo che abbiamo. andiamo, procediamo, Andiamo del lavorare. andiamo a dare spazio ai giovani. Via! Iniziamo il nostro viaggio su questo bel prato che guarda la conca dell'Alpago. Siamo precisamente a Chies d'Alpago, il cui toponimo lascia pensare che derivi da un cognome, da una gens romana, forse Clesium, un proprietario terriero. Pensate che proprio qui, durante il periodo longobardo, vengono istituite le regole per l'amministrazione dei boschi e del bene comune, che ancora oggi esistono.
Ci fu un periodo travagliato finché poi nel 1324 diventa una contea del comune di Belluno, governata da Indirighetto di Bongaio. Tutto questo perdura sino al 1404 con l'arrivo qui della Serenissima Repubblica di Venezia, che utilizza tutti i boschi circostanti evidentemente per rifornire l'arsenale. Quasi certamente la prima comunità dell'Alpago si attesta qui e forse quell'antica chiesa ci ricorda un percorso lontano nel tempo, ma sarà più preciso Alessio. Tutto richiama l'aggregazione, il toponimo dell'Alpago, pagus, comunità, ma anche cansiglio, da concilium, luogo di integrazione. Mi piace pensare che qui la storia non corre, ma cammina, tanto quanto penso che le genti che hanno abitato questi luoghi hanno costruito pietra su pietra una storia che sa leggere il cielo. In questo momento ci troviamo nei pressi dei ruderi della chiesetta di San Daniele, una località che si trova in comune di Chiesa del Pago, ma nella parrocchia di Borsoi, che si trova in comune di Tambre. Quindi siamo alla confluenza, alla crocevia di zone frequentate da genti che oggi geograficamente sono separate, ma un tempo non lo erano. E anzi le comunità dialogavano tra loro in maniera costante e proficua. Questa chiesa, come potete vedere, ormai è sotto forma di ruderi che furono riscoperti nel 1972 grazie all'intraprendenza di alcuni ragazzi che in quel periodo stavano pascolando con le mucche, avevano l'incarico da parte dei genitori di fare attenzione affinché le mucche rimanessero nei prati e non scappassero. Questi ragazzi, annoiati da questo lavoro abbastanza ripetitivo, decisero di costruire una capanna esattamente in questo punto. Dobbiamo immaginare che all'epoca questi ruderi non erano in vista, ma erano stati inglobati all'interno di un piccolo bosco, sterpaglie, piante, rovi. E quindi questi ragazzi, intuendo che dovesse esserci dei ruderi, hanno cominciato a fare della pulizia per addossare una capanna a queste mura. Ad un certo punto, entrando in questa che è la porta laterale dell'antica chiesa, scoprirono delle pietre ben lavorate con capitelli, volute, e quindi si incuriosirono e cominciarono a scavare finché ad un certo punto trovarono e si resero conto che si trovavano all'interno di una chiesa. Soltanto qualche anno fa, grazie all'intraprendenza dell'amministrazione comunale di Chiesa del Pago, questo sito fu ripulito, infatti fu teatro di una rappresentazione teatrale, e da quel momento si decise di recuperare non soltanto le pietre ma anche la memoria. Questa chiesa fu ampliata, vedete che l'orientamento è est-ovest, quindi questo ci fa supporre che la chiesa sia antica, di origine almeno alto medievale, anche perché nei pressi di un casolare che si trova qui è stato ritrovato negli anni 30 un cimitero, quindi supponiamo che queste zone anticamente fossero in qualche maniera abitate. Non abbiamo testimonianze dirette, però alcuni indizi ce lo fanno supporre. La fine di questa chiesa è del 1873, quando un terribile terremoto che funestò la zona dell'Alpago e del Bellunese in genere ne fece crollare l'edificio, e da quel momento per un secolo fu dimenticato. Ora, finalmente, anche grazie a questo libro che abbiamo scritto ricostruendo
le documentazioni d'archivio e facendo dei raffronti con altre realtà consimili, abbiamo potuto finalmente ridare vita a questo luogo. Se sei d'accordo, Sono d'accordo. vorrei insieme a te fare una piccola dedica col cuore a 3 persone importanti che ci sono mancate in questi mesi. Il fratello di Claudio, il nostro regista, Gino, la mamma del nostro direttore Pier Giorgio, Elvia, e mio fratello Valerio. Al cader della giornata noi leviamo i cuori a te. Tu l'avevi a noi donata, bene spesa fu per te. Tu nel bosco e nel ruscello, tu nel monte, tu nel mar, tu nel cuore del fratello, tu nel mio cercai d'amar. Quante stelle, dimmi tu la mia qual è, non ambisco alla più bella, basta sia vicino a voi. In questo momento non ho molte parole da spendere per raccontarvi la gioia che sento trovandomi innanzi a 2 persone così, come dire, importanti dal punto di vista intellettuale, dal punto di vista narrativo e dal punto di vista di riscoperta di questi luoghi che loro conoscono molto bene per motivi anche diversi, ma l'anima più o meno è la stessa. Adesso lo capiremo, perché sono intanto con l'avvocato Giovanni, che ringrazio di essere qui con noi, e ringrazio Antonio, che è un nostro amico. Avete imparato a conoscerlo molte volte nei nostri viaggi. C'è un motivo importante per cui siamo qua. Intanto siamo innanzi a questo focolare, che qui si chiama La Rin, che ci sta riscaldando, in un'antica casa che però è stata mantenuta, è stata vissuta, è stata restaurata, rispettata giustamente, e affonda le radici nel 1700 ed è ancora qui a sorvegliare la comunità in qualche modo. E c'è una presentazione di un libro che ha molti anni, in cui forse in questo libro c'è una visione per il futuro dell'Alpago, di questa conca e di questa zona di confine montano tra il Veneto e il Friuli Venezia Giulia. Dove ci troviamo, caro avvocato? Ci troviamo a Chiesa del Pago, presso la casa dei Trame, diciamo, costruita, anzi comprata e restaurata da mio bisnonno, che si chiamava Antonio Trame, nato nel 1834, tanto per collocarlo in un ambito temporale, e morto nel 1894. Lui aveva fatto questa, era andato come molti alpagotti, anche questo va detto. Sì. Lui era andato a Venezia e perché? Perché Venezia e l'Alpago c'era un connubio, c'era un legame. Molti pagotti andavano a Venezia
e dove cosa facevano? O erano a rialto con la frutta e verdura, o erano dei marangoni, sai, dei famosi falegnami. Gran parte dei mobili settecenteschi, anche pregiati, venivano fatti da marangoni provenienti dall'Alpago. Sì. Dell'Alpago. C'è una cosa che mi raccontava prima, molto piacevole, il fatto che lei, quando studiava all'università, rientrava in Alpago, sì, per trovare anche un momento di, come dire, di pacificazione personale, sì, e la prima cosa che faceva qual era? Mi sdraiavo per terra con la faccia per terra sull'erba per respirare la terra dell'Alpago. Fantastico. Questa Antonio, cosa dici? Non è una bugia, è la verità. Immagino. È la verità. Non mi sembrava vero di sdraiarmi sull'erba davanti a casa mia per respirare la terra. La terra, avevo bisogno di aspirare la terra. Un po' quello che tu, Antonio, hai sempre fatto. Beh, io sì, però sentire questa testimonianza è davvero commovente, insomma, perché immaginiamo gli anni, immaginiamo tutto e sentiamo la storia, la viva testimonianza di una persona, insomma, che ama l'Alpago perché è stato amato dai genitori, dai nonni, dai bisnonni. C'è questo legame profondo. Il libro di cui Lele Marcassa diceva prima è questo, no? La conca dell'Alpago nelle Dolomiti orientali di Don Umberto Trame. In questo libro, che ricordiamo che è del 1932 ed è una guida storico-turistica dell'Alpago. Noi a leggerla oggi, diciamo tanti, quasi un secolo dopo, rimaniamo insomma incantati dall'idea, dalla raccolta dei materiali, dal lavoro storico, geografico, dalle fotografie, perché Don Umberto era anche un grande fotografo e qui il nostro amico Giovanni ha visitato lo studio con le fotografie e tutti i suoi macchinari e tutto quello che serviva allora per fare delle fotografie. Con le lastre, sì, le mitiche lastre. Certo, quindi una guida storico-naturalistica in cui secondo me Don Umberto, con l'occhio dell'intellettuale che arriva nella conca e che ama la conca e dice anche: perdonatemi se non so tutto, se non ho studiato tutto, ma l'amore che mi spinge verso questi luoghi mi dice che devo scrivere questa storia, questo racconto. E questo libro, da quello che io ho potuto capire leggendolo, non è rivolto tanto agli alpagoti. Adesso noi lo racconteremo agli alpagoti che meritano tutta questa attenzione, però è come una finestra sull'Alpago, è come parlare ai turisti che magari arrivavano a Venezia, che magari arrivavano a Treviso, nelle città della Piana, e come dire, nell'idea secondo me di Don Umberto Trame era quella di avviarli per la strada che porta in Alpago e quindi mostrare questo paesaggio, questo luogo, queste abitazioni, la natura, dicevi giustamente Lele, la cura. È stato necessario prendersi cura di questa terra. E lui molto sottolinea anche l'amore che si manifesta attraverso il lavoro che gli alpagoti, stiamo parlando dei primi del Novecento, mostrano e mettono in pratica per i propri luoghi e per la propria terra. E qui c'è una connessione diretta invece con il tuo pensiero narrativo, direi quasi una forma di saggio, in cui tu sostanzialmente ti riconnetti a questa cura per la terra dell'Alpago, quindi da questo luogo che è incastonato tra le Dolomiti orientali e lo specchio del lago di Santa Croce, quindi un pianeta che ha sempre avuto bisogno del lavoro delle persone e della cura degli spazi, dei luoghi, dei prati, dei boschi. Antonio. Uno dei cuori, insomma, di questo volume fotografico che è le Dolomiti, un paesaggio tutelato, di cui io ho scritto il saggio interno e Emanuele Cicchetti ha curato le foto, è proprio questo, quello di provare a raccontare cosa incontriamo nelle Dolomiti. E oltre alle bellezze, alla meraviglia, anche alla ricchezza, all'overtourism, ai problemi anche che ci sono, incontriamo anche dei luoghi, e io questa cosa non l'ho imparato sulle Dolomiti, ma l'ho imparata in Alpago, cioè dove le popolazioni hanno a cuore i luoghi in cui vivono. E quindi la cura di cui si diceva prima rende belli quelle valli, quei paesi, quei borghi che noi incontriamo prima di arrivare su tutte le Dolomiti. E soprattutto, solo quando si ama la propria terra la si può davvero raccontare agli altri. Grazie ragazzi di cuore, grazie Giovanni, grazie Antonio, grazie.
Ma quanto sono contento di trovare davanti a questo paesaggio meraviglioso il buon Marco, che ringrazio fin da subito, che è un novello sposino. Possiamo dirlo? Ti sei da poco sposato con Marica. Siamo nello spazio di questa malga che è di proprietà della Regola, però è gestita dalla famiglia Munaro di Molini. Sì, esatto. Ok? Che ci ha ospitato. Ci ha ospitato perché siamo qui per raccontarvi una storia gastronomica, immersi in cotanta bellezza. Perché davanti a noi c'è questo prodotto che sempre di più viene esportato fuori dalla provincia di Belluno, che si chiama pastin. Pastin. Cos'è il pastin? Pastin è una carne tritata, un insieme di carni tritate sia di maiale che di manzo, mescolate dipende un po' a zona, mescolate con le varie spezie, aglio, vino, e dipende anche il sale, dipende un po' dalla zona, perché nel Zoldo, nel Zoldano Lo fanno in un altro modo, in un'altra maniera, qua in Alpago un'altra ancora, e viene mescolata questa carne che prende questa sapidità, questo gusto un po' particolare, che è la nostra specialità in pratica. Poi questo è uno dei tanti prodotti che l'associazione di cui voi fate parte promuove, è Alpago for You. Esatto. Quindi cosa combinate oltre a cuocere il pastin Questa bellunese? è un'associazione nata non da tanto tempo, è nata per promuovere appunto i prodotti della Conca Alpagota e da portare in giro per l'Italia. Poi, peraltro, Marco con Marica a Puos organizzano ogni anno una festa incredibile. Sì. Noi ci siamo stati. In quel caso tu hai voluto dalla pianura portare in Alpago lo spiedo. Esatto. Quindi si passa dallo spiedo al pastin questa volta. Sì, è una specialità che ho imparato, che mi ha insegnato il papà della Marica, che era diciamo un maestro a fare questo spiedo, e appunto vengo sempre spesso nella Conca qui a proporlo. Perché tu sostanzialmente hai colonizzato prima la pianura e poi hai ricolonizzato l'Alpago, con questo scambio di sapori pazzesco. Esatto, cerco di fare uno scambio, porto su magari delle tipologie di mangiare da Treviso, dalla marca, e porto giù i prodotti. Il ben di Dio che c'è nel Alpago. Esatto. Fantastico, io ringrazio Marco, ovviamente anche Marica, che gestiscono il Marcanto Pieve di Soligo, e oggi sono qui con noi con questo sole pazzesco, con questo bianco della neve alpagota, guardando il meraviglioso lago di Santa Croce. Brindiamo insieme? Certo. Che dici? Quindi da Marco e da me, da tutti gli alpagotti, evviva questa terra meravigliosa che ogni qualvolta la viviamo ci regala sempre un'emozione in più. Evviva! Sì. E buon 2026! Sì. Benvenuti a Tambre, siamo qui nella Piana del Cansiglio, un territorio che può essere visto come un comprensorio tra l'Alpago, la Piana del Cansiglio e il Piancavallo. Un comprensorio poco distante da noi, nel quale hanno delle piste veramente all'avanguardia, con dei punti di ristoro e di logistici molto interessanti. Molto vicino a noi abbiamo anche tutta la catena del Guslon, che è a Tambre, della Palantina, anche quelle molto frequentate come sci alpinismo. La Piana del Cansiglio coinvolge due regioni, 3 province e più comuni. Qui adesso ci troviamo sui sedime dei campi da golf. Questo è un green a 19 buche, molto frequentato sia da persone del territorio che persone di regione e fuori regione. Approfitto di questo momento per augurare a tutti voi un buon anno. La nostra terra è pronta ad accogliervi tutti a braccia aperte. Molte sono le connessioni tra l'Alpago e il Piancavallo. Sono connessioni sociali, geografiche, ma anche sportive. Perché infatti da 43 anni esiste una gara, una storica gara, la Transcavallo. E qui con noi c'è il presidente proprio di questa gara, che adesso ci racconterà, caro Diego, cos'è. La Transcavallo è una gara di sci alpinismo nata 43 anni fa da alcuni amici dell'Alpago e di Piancavallo, e è nata per unire le due regioni,
anzi per noi non esistono confini, per noi è una grande amicizia che è nata allora e continua tuttora. Si partiva da Tambre con gli sci da fondo a suo tempo, dalla piazza Tambre perché c'era tanta neve, si arrivava a Piancavallo, poi da lì si faceva un momento conviviale e poi si rimettevano gli sci e si tornava a Tambre, e questo era un unire Tambre e Piancavallo, Regione Veneto e Regione Friuli. E questo è un connubio che dura da anni, perché in 43 anni abbiamo fatto molta strada assieme, abbiamo fatto molte gare. La Transcavallo è diventata una delle gare di sci alpinismo più importanti al mondo. Abbiamo fatto 3 Coppe del Mondo, gli europei nel 2009, i mondiali nel 2017, i mondiali master. Puntavamo alle Olimpiadi, ma non sempre i sogni si avverano, ma abbiamo altri sogni nel cassetto, e da quest'anno siamo entrati nel circuito della Grand Course, che è un circuito internazionale delle gare più famose al mondo, tra cui il Pierramenta, il Tour de Rutor, insomma gare di un spessore molto alto. Hai parlato di sogni, ma so che c'è un altro sogno che sta a cuore a molti di voi. Qual è? Il nostro sogno è collegare non solo con il cuore come facciamo adesso e con le maestranze, ma fisicamente proprio l'Alpago a Piancavallo, fare un collegamento, qualsiasi voglia essere, una strada, un qualcosa, ma unire le due regioni e le due località. Darebbe molto ossigeno a entrambi, sia dal punto di vista turistico e dal punto di vista dello sviluppo per ogni località. Condividere dà sempre un valore aggiunto, quindi. So che dentro al Bar Bianco c'è Lele che ci aspetta per condividere qualcosa. Vuoi che andiamo? Andiamo. Dai, a condividere, vai. Andiamo a condividere. Siamo qui per condividere, ma prima, caro Lele, perché Bar Bianco? Bar Bianco? Chiediamolo a Mirko, perché Bar Bianco? Bar Bianco perché trattiamo i prodotti che derivano dalle nostre aziende agricole presenti qui nel territorio. Noi siamo una cooperativa che raccogliamo i soci del territorio dell'Altopiano, Tambre, Sper, Cansiglio, e lo trasformiamo in questi buonissimi prodotti. Questa meraviglia pazzesca. Cosa abbiamo su quel vassoio? Abbiamo dei diversi tipi di formaggi, dalla ricotta fresca affumicata, cacciotta speziate e il montasio di montagna fresco e mezzano. Ok, perfetto. Poi però voi fate tante altre cose, Mirko. Certamente, vero? Noi facciamo come agriturismo, facciamo piatti caldi anche, quindi primi e secondi, e cerchiamo di rimanere legati al territorio, quindi prodotti di zona. In questo luogo meraviglioso, voi siete ospiti all'interno di una malga di Veneto Agricoltura e qua si sta veramente molto bene. Però direi di fare un brindisi. Bravo. Con tutti quelli che ci hanno accolto in questa conca straordinaria. Però Mirko, portaci il vino! Ivo Gallo, allora hai capito perché si chiama Bar Bianco? Ma per il latte! Ma no, per il prosecco! Facciamo un saluto a tutti quanti, ma soprattutto brindiamo con chi ci ha ospitato in questa giornata meravigliosa, partendo dal sindaco di Chies d'Alpago Gianluca, poi abbiamo Welly che rappresenta invece il comune di Tambre come vice sindaco, Diego, Ivo Gallo e Mirko che ci ha ospitati qua in questo momento. Piancavallo, stiamo arrivando! 1, 2, 3, buon anno! Benvenuti a Aviano, una comunità che si caratterizza per tante peculiarità.
La prima che mi piace ricordare è la presenza della stazione turistica del Piancavallo, che soprattutto in questo periodo invernale regala molte soddisfazioni ai turisti e al territorio. Ovviamente abbiamo un'altra eccellenza, quella ospedaliera del centro di riferimento oncologico, un punto importante della sanità regionale e non solo, e accanto a questo la presenza della base americana, che ricordiamola sta in un territorio italiano con la sicurezza demandata all'aeronautica militare, nella quale c'è questa base americana che vede l'impiego di tantissime persone, oltre che italiane, naturalmente anche americane, ed è un importante rapporto con il nostro territorio, legato essenzialmente ad uno scambio, oltre che ovviamente di rapporti economici di indotto, ma in primis di un rapporto culturale che ci vede integrati nelle attività sportive, nelle attività scolastiche e ovviamente anche in tanti elementi di vita quotidiana, oltre che familiari. Il nostro territorio, mi piace proprio ricordarlo, per il fatto che è molto attivo anche dal punto di vista associativo e sociale. Ci sono tantissime realtà, oltre un centinaio, che si prodigano ogni giorno per veicolare il nostro territorio, l'enogastronomia, la cultura, le tradizioni, tanto che abbiamo anche un patrimonio di chiese e di monumenti effettivamente interessante. Una comunità, quella vianese, che si caratterizza per un territorio molto ampio, oltre 113 km², ma anche per diverse attività commerciali e industriali, non dimenticando la forte tradizione zootecnica e agricola del nostro territorio. Ecco, quindi è un territorio ricco di tantissime peculiarità e specificità e quindi vi auguriamo di trascorrere il nostro territorio e di frequentarlo e auguri a buon Natale. Ho guadagnato l'interno della chiesa di Santa Caterina di Marsure, un antico borgo alle porte di Aviano. La chiesa ha un impianto trecentesco ed è stata costruita su un crocevia. Usanza di quel periodo era proprio richiamare il senso della croce. Ciò che ci colpisce entrando all'interno di questo spazio sacro è la bellezza del ciclo di affreschi rinascimentali. Ricordiamo che vennero dipinti intorno al 1547 da Girolamo Stefanelli, allievo del Pordenone. Recentemente restaurati hanno riportato alla luce lo splendore del colore di quel tempo. Cosa ci raccontano? Le storie legate al martirio della Santa. All'inizio la disputa alla presenza dell'imperatore Massenzio con i dotti pagani, poi l'angelo che distrugge la ruota su cui essa doveva essere martirizzata e travolge la folla di pagani uccidendoli. Alla fine però, la fine tragica, la decapitazione, ma il trionfo finale. La Santa assurge in cielo con una sorta di matrimonio mistico con Gesù, il Figlio di Dio, che si trova tra le braccia della Madonna, insieme ai santi Giovanni Battista, San Paolo che regge la spada con cui sarà ucciso in quanto cittadino romano e il padre della chiesa San Pietro. Mi colpisce molto anche un affresco più antico che si trova in una delle pareti laterali della chiesa, probabilmente uno dei committenti, un finanziatore per la costruzione di essa, un cavaliere forse del patriarcato di Aquileia, e colpisce per i dettagli dell'armatura e per i particolari che ci ricostruiscono anche i costumi di quel tempo. Il grande San Cristoforo che accoglie i pellegrini all'ingresso e una pietra dove si denota un volto, un uomo con dei baffi. Anche questo probabilmente un donatore di risorse che ha permesso il mantenimento e restauro della chiesa stessa. E devo dire che in questo piccolo paese che guarda il Monte Cavallo si trova uno scrigno d'arte che ha rapito il mio spirito, ma soprattutto la mia immaginazione. Qualche mese fa ho avuto la possibilità di apprezzare un evento dedicato a dei giovani studenti organizzato dal gruppo ERA in un istituto scolastico del Pordenonese. Piacere ritrovare Teira e siamo nel cortile di un istituto scolastico
a Pordenone, nella città, in cui oggi è stato consegnato un premio di 2.500 euro ai ragazzi per il comportamento virtuoso digitale dei genitori. Quindi siamo arrivati già a 33 istituti premiati in Friuli Venezia Giulia e ben 6 proprio in questa provincia. Quindi una bella iniziativa che aiuta la comunità, ma aiuta anche a creare una sorta di educazione virtuosa al comportamento legato alla tecnologia. Teira. È proprio questo l'obiettivo, Lele, perché l'obiettivo di questa iniziativa che si chiama DJ Lode è quello di, da una parte, incentivare i nostri clienti nei comportamenti digitali virtuosi, come dicevi tu. Dall'altra parte, arrivare al territorio attraverso appunto i premi che vengono erogati, e i premi sono 2.500 euro per 22 scuole a quadrimestre, arrivare quindi al territorio attraverso un premio che ha come obiettivo la digitalizzazione. Come si formula questa iniziativa di Gelode? Attraverso i comportamenti virtuosi digitali dei nostri clienti che intendono attivare la bolletta online, oppure iscriversi allo sportello online, oppure ricevere la domiciliazione bancaria, eccetera, noi andiamo a risparmiare in carta, trasporto, inquinamento, eccetera. Quindi questi li consideriamo servizi, appunto il servizio online, eccetera, sono servizi gratuiti digitali che mettiamo a disposizione per incentivare la sostenibilità anche da parte dei nostri clienti, quindi il senso anche civico, no? Certo. Da parte dei nostri clienti. Clienti che residenti in questo caso del comune di Pordenone, attraverso questi comportamenti digitali hanno dato origine a dei punti che automaticamente vengono dispensati alle scuole del territorio. Più sono i comportamenti digitali, maggiori sono i punti, e quindi la classifica, diciamo, che viene creata appunto attraverso questa metodologia. Nella scuola di oggi abbiamo dato un assegno di 2.500 euro che è stato appunto originato da questa classifica e che sarà utilizzato da parte degli insegnanti per comprare, anzi ci dicevano prima che hanno già comprato computer, hardware, quindi diciamo che questa operazione serve proprio, come dicevo prima, a rendere digitale più digitale il mondo della scuola, perché già un grande passo è stato fatto anche con altre iniziative governative di cui noi ovviamente, e dall'altra parte a creare una sensibilità nei confronti proprio della sostenibilità. Quindi questo premio poi aiuta anche gli istituti ad acquistare degli strumenti tecnologici per il miglioramento dei servizi interni. Io ringrazio Est Energy, il gruppo ERA e soprattutto Teira per questa bella iniziativa che ci ha permesso appunto di lanciare un bel messaggio, il messaggio di migliorare dal punto di vista educativo attraverso gli strumenti che le scuole acquisiscono, ma soprattutto distribuire davvero energia positiva. Grazie. Grazie. Sto camminando innanzi alle mura del castello di Aviano. La prima edificazione risale al 1161 su volontà del patriarcato di Aquileia. Poi con l'arrivo di Venezia, intorno al 1419-1420, come era usanza, venne quasi del tutto smantellato, anche se rimane la cinta e il mastio, la torre principale. Siamo arrivati nel comune di Aviano, che si trova lungo la pedemontana friulana e soprattutto è una zona dominata dal massiccio del Monte Castello. Il toponimo deriva quasi certamente da Avianus, un possidente di terre in quest'area del Friuli Venezia Giulia. Poi i romani arrivano nel secondo secolo a.C., diviene una realtà
agricola sotto il controllo del Municipium di Concordia. Il castello è stato conteso dai Caminesi, dai Carraresi e poi appunto espugnato dalla Repubblica di San Marco. A fine 400 ci fu anche una terribile devastazione ad opera delle truppe turche. Poi la storia si pacifica, la realtà si sviluppa e pensate che nel 1911, vicino a noi, dove ci troviamo in questo momento, venne realizzato un campovolo che poi diverrà negli anni 50 la grande base dell'aeronautica in suolo italiano controllata dall'aviazione americana. Oggi Aviano è un bel luogo in cui vivere, ma soprattutto offre molteplici attività legate al turismo. Oggi andremo anche in un'importante filiale della banca di credito cooperativo Pordenonese Monsile. Caro Presidente, è un piacere essere all'interno di questa filiale della banca di credito cooperativo Pordenonese Monsile. Grazie per l'accoglienza. Un saluto a tutti gli amici dell'Aracola qui dalla nostra filiale. Sono qui a portare i saluti del Consiglio di amministrazione della banca di credito cooperativo Pordenonese Monsile. La nostra banca è fortemente radicata qui nel nostro territorio, sia per l'impegno economico a sostegno delle imprese, ma anche per l'impegno sociale. La nostra banca ha erogato anche quest'anno più di €1 milione al territorio, sia in maniera diretta, attraverso il sostegno diretto al mondo dell'associazionismo, sia in maniera indiretta attraverso la Fondazione e la nostra Mutua Serenissima. La Fondazione è stata fortemente voluta dai nostri soci perché ci impegnassimo in maniera diretta a sostegno del mondo dell'associazionismo, dell'assistenza, della scuola, della formazione, della crescita del territorio. E tutto questo lo facciamo in maniera coordinata e concertata attraverso la collaborazione con altri enti. Per noi è un forte motivo di orgoglio. Vorrei ricordare 2 forti impegni che abbiamo nel territorio. Uno, il trasporto di ammalati bisognosi attraverso l'ausilio e l'aiuto di 490 volontari, tra i quali c'è anche Aviano Solidale, un'organizzazione di questa città che ci dà un forte aiuto. Eroghiamo più di €100.000 ai giovani ragazzi che si sono distinti per meriti scolastici. Potrei proseguire, ma vi lascio continuare il viaggio in questo bellissimo territorio assieme a Lele e Ivo. Questa è una fonte battesimale, siamo all'interno del Duomo di Aviano. Sai chi è stato battezzato qua? Sì, lo sa. Il beato Marco d'Aviano. Però Lele, chi era? Il beato Marco d'Aviano è nato come Carlo Domenico Cristofori, a pochi passi dal centro di Aviano, a Villotta per la precisione, nel 1631, da una famiglia nobile, ricca, ed è famoso perché è un beato venerato sia in Italia che in Austria. Come mai? Sostanzialmente, dopo il percorso
di studio e dopo essere divenuto un frate cappuccino, quindi un ordine molto importante del tempo, che rientra nel gruppo dei francescani, viaggia, si sposta, ma quello che ci colpisce è che sin da subito dimostra uno spirito e un carattere da leader, quindi una persona che aveva molti talenti, l'oratoria, l'intelletto, la capacità taumaturgica. Per 1000 motivi si sposta anche in Europa e stringe amicizia con l'imperatore del Sacro Romano Impero Leopoldo I. In quel momento continua una storia belligerante che ha radici profonde tra Oriente e Occidente, soprattutto tra l'impero romano e le corti europee. Sfruttando le doti di questo Carlo Domenico Cristofori, detto Marco d'Aviano, Leopoldo affida a lui il compito diplomatico di mettere insieme i sovrani della allora Europa per costituire una Lega Santa che doveva in qualche modo allontanare la minaccia dei turchi dall'Europa. In uno dei momenti epocali di questa storia, cioè nel 1683 con la famosa battaglia di uno degli assedi della città di Vienna, quando gli ottomani stanno per prendere la città e quindi il cuore dell'Europa, Marco d'Aviano tiene un'importante messa sul campo di battaglia. Attraverso la sua orazione accende gli animi dei soldati che poco dopo vinsero la battaglia contro l'impero turco. Quindi fondamentalmente è stato uno degli artefici della pacificazione europea, uno dei eroi della vittoria dell'Occidente contro una potenziale invasione definitiva dell'impero ottomano. Ogni tanto mi piace ricordarvi cosa sono gli alberi monumentali. Sono una lista di 4.944 esemplari che hanno importanza naturalistica ma anche storica, sociale, estetica. Ora incontrerò un albero che fa parte dei 454 alberi monumentali del Friuli. Pensate, il Friuli è la regione d'Italia che ha più alberi per superficie. Sono molto emozionato. Seguitemi. Guardate che affascinante esemplare di Cyphnolobium japonicum, la sofora del Giappone, o come la chiamano qui, soffola del castello di Aviano. Una pianta originaria dell'Asia orientale, importata in Europa tra il 700 e l'800 come albero ornamentale nobile. Veniva piantato nei giardini delle ville, come in questo caso, Villa Policreti, o vicino alle chiese, vicino ai castelli, vicino ai palazzi storici. Perché? Perché ha una chioma ampia e leggera, perché i suoi rami sono contorti e scolpiti, perché fiorisce in estate. Per questo particolare è anche molto amata dalle nostre amiche api, che in un periodo dell'anno durante il quale la natura fornisce poco nettare possono averne in abbondanza. Quest'albero infatti è considerato un albero mellifero di grande valore. In Oriente veniva associata alla saggezza, alla giustizia, al silenzio. E infatti si trova vicino a templi e a luoghi di studio. In Europa invece ha assunto un ruolo di rappresentanza, un albero che segna luoghi importanti per la comunità, come in questo caso
vicino al borgo antico, vicino alla chiesa, vicino alle rovine del castello. Quindi un luogo importante per questa comunità. Una sorta di sentinella silente che ha visto passare generazioni, ha visto guerre, ha visto cambiamenti, ha visto spopolamenti, ma ha visto anche rinascite. È un albero non legato al selvaggio della montagna, ma legato al paese, alla gente, alla memoria. Anche per questo ora lo abbraccerò. Perché abbracciare un albero porta fortuna, ma soprattutto ti allunga la vita. E qui dove siamo? Finalmente siamo arrivati sul Piancavallo! Evviva! Dall'Alpago a queste meravigliose montagne! Ma cosa c'è qui? Cosa c'è? Dai, Questa dillo. è una importantissima stazione di sci. Pensa che ci sono 14 chilometri di piste di discesa. Ma anche 12 chilometri di piste da fondo, dei quali 1,5 chilometri illuminate quindi per le notturne. Poi ci sono 6 impianti di risalita. La zona bimbi! Nevelandia, bella, anche il palaghiaccio. E poi c'è una sorpresa che ti farò provare subito dopo però aver sentito le parole di Paolo. Non vedo l'ora! Andiamo! Benvenuti sul Piancavallo, che sarà la tappa decisiva del prossimo Giro d'Italia con partenza da Gemona in omaggio alle vittime del terremoto del 1976, una tappa di 200 km che attraverserà ben 27 comuni e tutto il territorio del cratere del terremoto per poi giungere in provincia di Pordenone e salire per ben 2 volte da Aviano verso Piancavallo. Quindi sarà la tappa decisiva del Giro d'Italia del prossimo anno. Sarà una tappa, come dicevo, di 200 km con oltre 3.700 metri di dislivello e sarà una tappa che agonisticamente vedrà protagonisti, diciamo così, i corridori nella doppia salita al Piancavallo, che è la prima volta, è un'esclusiva, e quindi tutti siamo invitati a essere qui sabato 30 maggio 2026 ad accogliere i ciclisti e ad accogliere, perché no, anche la grande vetrina internazionale che avrà questa tappa, perché naturalmente saranno più di 800 milioni i contatti che avremo per questa tappa e noi saremo pronti a raccogliere questa sfida con tutta la regione.
Fabio, sono contento di essere con Luca che ci ha accolto in questa baita straordinaria. Spettacolare. Eh sì. Come sta andando? Molto molto bene, siamo molto contenti quest'anno, potete vedere il paesaggio spettacolare che abbiamo qui, invitiamo tutti quanti a venire, è veramente un posto da sogno, direi. La baita Arneri a metri? 1620. E si vive l'emozione delle festività. Peraltro devo dire che noi abbiamo compiuto questo passaggio dalle terre dell'Alpago alle terre friulane del Piancavallo, perché c'è questo sogno di base di unione tra le due comunità. Abbiamo visto un sacco di gente che si diverte sulla neve, che scia, ci sono tantissime opportunità e c'è anche l'opportunità di assaggiare dei piatti straordinari. Cosa ci hai preparato, Luca? Allora, oggi abbiamo voluto preparare due dei piatti più richiesti qui da noi, che sono le pappardelle con ragù di cervo, che vengono fatte con delle pappardelle fresche spettacolari, e il nostro famoso stinchetto, che cuciniamo sempre sotto vuoto a bassa temperatura, con la birra, con le spezie, l'autentica ricetta tedesca. So che qui è più buono, perché l'aria qui è molto meglio che in Germania. Senti, com'è lavorare qua? Ma è bello, perché nonostante la mole di lavoro eccezionale che abbiamo, basta guardare fuori, vedere il panorama. Da qui noi vediamo il mare, ti rendi conto? Vediamo il mare dalla montagna e uno si rilassa immediatamente, fa venire voglia di lavorare, di sorridere, di trattare i clienti. È veramente bello lavorare qui. Tu lavori con tanti ragazzi, c'è uno staff... Che vorrei, chiedo scusa se ti interrompo. Assolutamente sì. Vorrei ringraziare, perché sono dei ragazzi eccezionali, vengono da varie parti del mondo, ma sono sempre simpatici, col sorriso. La nostra regola numero 1, che tutti sanno, gli chiedo ogni mattina, è sorridere ai clienti. Regola numero 1. E poi c'è una persona che ringraziamo. Certo, Teodoro Caldarulo, il nostro boss, che senza di lui tutto ciò non esisterebbe, per cui grazie Teo. Io direi di fare un brindisi insieme a te, un brindisi simbolico a questa terra meravigliosa, ai ragazzi che lavorano insieme a te, in un luogo che ci regala un paesaggio davvero magnifico. E viva Luca! Viva! Marcassa, sei contento? Contentissimo! Finisce questa splendida avventura che ci ha portati dal Veneto al Friuli Venezia Giulia, dall'Alpago sul Piancavallo. Se sei d'accordo, sono d'accordo. Chiuderei con delle parole di Antonio G. Bortoluzzi. La vita di chi nasce e vive in montagna è improntata da generazioni a una fatica che sfiora il sacrificio. E ciò che vediamo di bello intorno a noi, perfino nei piccoli luoghi che attraversiamo per giungere al cospetto delle magnifiche vette, testimonia uno spessore umano storico straordinario. Finisce questa nostra puntata da Ivo Gallo, ma soprattutto da Lele Marcassa. Se vorrete, ci vediamo ancora nella prossima avventura. Ciao a tutti e grazie! Alpago Piancavallo, a batterci le mani, a mettere le bandiere sui balconi. Sono arrivati i re dei ciarlatani, i veri quinti sopra il carrozzone. Venite tutti in piazza fra 2 ore, mi riempirete gli occhi di parole. Ragola lì, sospiri per amore, e il cuor farà 3000 capriole. E la raccola? Andiamo a prenderla!